PEGI 18 Questo è ciò che rimane Morale Giustizia Compassione Non esistono più La speranza è morta La gloria è persa Consumati da tutto ciò che ci circonda Ora queste strade sono asfaltate verso il nulla Prima di questo Ci hanno insegnato che solo un eroe Avrebbe potuto cambiare le cose Ma non abbiamo mai avuto un eroe Abbiamo lui L'uomo che chiamano Max I need someone to tell me Please answer if you can I want someone to tell me Why it's all of the end I want someone to tell me Why it's all of the end I want someone to tell me Why it's all of the end Why it's all of the end And you want someone to tell me Why it's all of the end